Uno dei miei album del cuore è Park Hotel. No, non quello di Vasco Rossi, che è stupido, Hotel. Sto parlando di quello di Alice del 1986, che è anche il mio anno di nascita. Coincidenze? Dovete sapere che io ho la fissazione per Alice fin da quando avevo tipo 8 anni. Colpa di madre. Questo CD, pensate quanto sono vecchia, l'avevo trovato da ragazzetta per pura botta di culo, razzolando in un negozio di dischi. Pensate quanto sono vecchia. Comprata a scatola chiusa e subito infilato nel mio lettore CD portatile. Pensate quanto sono vecchia. Me ne ero innamorata all'istante. È un disco molto particolare, a tratti anche abbastanza cupetto, che mischia elementi introspettivi ed onirici ad altri che definirei quasi fantascientifici. C'è un dualismo di fondo in bilico tra misticismo e realtà, tra viaggi interiori e luoghi terreni, viaggiatori terrestri ed extraterrestri. Gli arrangiamenti sono ricercati ma piuttosto minimalisti, percussioni e chitarre elettriche sono ridotte all'essenziale, poi ci sono un bel po' di tastiere e sintetizzatori che creano atmosfere orientaleggianti. I testi sono suggestivi, a volte ermetici, ma quando le parole si fanno criptiche riescono a ad evocare immagini nitide, belle dense, magnetiche. E poi c'è la voce inconfondibile di Alice. Imponente, grave, controllata, austera. Le due canzoni che vi consiglio di usare come test per capire se questo album vi può piacere e di cui vi lascio i link tra i commenti sono Il senso dei desideri, che è la traccia di apertura dell'album e che all'epoca del mio primo ascolto mi era arrivata come uno schiaffone, e Luci lontane, traccia numero 6, che era stata concepita per una collaborazione con Kate Bush che purtroppo non c'è mai stata. Se potete, ascoltatele quando inizia a fare buio oppure mentre piove, perché secondo me così è meglio.